Proprio di mandare in onda anche le immagini che ha montato Alessandro Diana sulla proprio la cerimonia che c'è stata alle 18, la celebrazione della Passione con il Papa prostrato in terra davanti al crocifisso, e in una telefonata che ha fatto oggi il Papa da sua immagine alla trasmissione di Rai 1 ha detto: i crocifissi di oggi sono i medici, sono gli infermieri, ma vediamo, seguiamo la Via Crucis. Il nostro Signore Gesù Cristo, rendendola attuale nelle loro esistenze. Tra loro figurano 5 persone detenute, una famiglia vittima per un reato di omicidio, la figlia di un uomo condannato alla pena dell'ergastolo, un'educatrice del carcere, un magistrato di sorveglianza, la madre di una persona detenuta, una catechista, un frate volontario, un agente di polizia penitenziaria e un sacerdote, accusato e poi assolto definitivamente dalla giustizia, dopo 8 anni di processo ordinario. Accompagnare Cristo sulla via della croce con la voce rauca della gente che abita il mondo delle carceri è l'occasione per assistere al prodigioso duello tra la vita e la morte, scoprendo come i fili del bene si intreccino inevitabilmente con i fili del male. Contemplare il Calvario da dietro le sbarre e credere che un'intera vita si possa giocare in pochi istanti, come è accaduto al buon ladrone. Basterà riempire quegli attimi di verità, il pentimento per la colpa commessa, la convinzione che la morte non è per sempre, la certezza che Cristo è l'innocente ingiustamente deriso. Tutto è possibile a chi crede, perché anche nel buio delle carceri risuona l'annuncio pieno di speranza: nulla è impossibile a Dio.